La mafia si combatte specialmente in Veneto partendo dalla cultura, spiegando i pericoli che questa organizzazione tentacolare e tremenda sta mettendo e sta tentando di appoggiare anche in Regione Veneto. Il ricordo di Falcone e Borsellino che questa mostra si onora di tramandare, di spiegare e di approfondire serve a far capire chi, combattendo in maniera fortissima, pesante contro la mafia, ci ha anche rimesso la vita. Quindi è sicuramente un ricordo e anche onorare la memoria di questi due magistrati, ma è anche un momento per rilanciare e guardare avanti, perché si può sconfiggere la mafia, basta che i fondamentali, la cultura, metta in moto degli anticorpi che in Veneto sono assolutamente presenti. Stiamo ospitando in Consiglio regionale la mostra fotografica sull'eredità di Falcone e Borsellino, due testimonianze indelebili che rimangono nella società italiana per la lotta alla mafia e la promozione della legalità. La mostra vuole essere un'occasione di confronto, di approfondimento, di rilancio dell'attività del Consiglio regionale nell'applicare in maniera concreta la legge 48, quella appunto sul contrasto alla criminalità, e fare in modo che possano visitare questa mostra anche le scuole del territorio che arrivano a Venezia e che incontrano nel percorso anche la sede di Palazzo Ferrofini. Promuoviamo attraverso questo una sensibilità, soprattutto nelle giovani generazioni, e un cambio dal punto di vista dell'approccio che non è solo contrasto fisico alla mafia, ma un contrasto culturale, perché la mafia innanzitutto si combatte con la trasparenza e la legalità. Questa manifestazione che è organizzata dal Consiglio regionale è molto importante perché dimostra la sensibilità della Regione Veneto nei confronti di questo fenomeno che si sta allargando anche in questa regione, quindi come dire, deve essere preso per tempo. La vicinanza dei cittadini, che è già nota a noi e alle forze di polizia che si occupano della lotta alla mafia, è particolarmente importante. A questa deve anche seguire un approfondimento su che cos'è la mafia in Veneto, quali sono le modalità e gli strumenti di penetrazione di questa criminalità, che non è uguale alla mafia siciliana o alla mafia calabrese e così via. Qui abbiamo un'attività che non uccide, un'attività che non crea problemi di ordine pubblico e quindi per certi versi è persino più subdola nell'inserirsi nel tessuto economico della regione. Abbiamo un grosso problema: il Veneto è stato sempre considerato dal Ministero della Giustizia come un luogo dove non succede nulla rispetto ad altre regioni. Questo è vero storicamente, però ha creato una sottovalutazione dei fenomeni che a questo punto sta diventando preoccupante. Abbiamo un grosso problema di carenza di organico sia di magistrati ma soprattutto di personale amministrativo, che non ci consente di rispondere in maniera adeguata alle necessità del Veneto di oggi, non del Veneto del 1920, che era un territorio agricolo e sulla base del quale sono state fatte le piante organiche di magistrati e di personale amministrativo. Oggi il Veneto è una realtà industriale, una realtà importante, economicamente di grande rilievo, nel quale le mafie tentano di inserirsi. Dobbiamo avere la possibilità, e questa ci deve essere data dal Ministero, di rispondere a queste problematiche. È un grande onore per la città di Venezia poter ospitare una mostra fotografica come questa, il cui significato va al di là delle immagini, certamente bellissime, perché come Presidente della Commissione Cultura del Comune di Venezia sono convinta sempre di più che la legalità sia una questione culturale, quindi mi piace il coinvolgimento delle scuole, delle università, e il mio auspicio è che i pilastri che hanno sorretto l'attività di questi due grandissimi magistrati, quali sono stati Falcone e Borsellino, possa illuminare l'operato di tutti i cittadini, a prescindere dalla carica che rivestono, quindi sia essa istituzionale, sia essa di qualsiasi altro tipo, perché, ripeto, l'onestà, la legalità sono una questione culturale.